Fratelli e sorelle, buongiorno e buona domenica. E siamo arrivati alla seconda domenica di Quaresima e come vedete il nostro cammino, la nostra salita verso la Pasqua si fa ancora più intensa. E mi piace concepire questo tempo forte che stiamo vivendo non come un tempo di privazione, ma un tempo di guadagno dell'amicizia con il Signore. Quell'amicizia che riceviamo ogni qualvolta che facciamo lo sforzo di rimuovere tutti quegli impedimenti che si frappongono tra noi e il Signore. E ognuno pensi ai propri impedimenti e faccia qualche cosa perché questi piano piano siano rimossi dalla sua vita. Il Vangelo di oggi ci presenta un episodio ancora più bello della vita di Gesù, appunto la trasfigurazione. Gesù prese con sé Giacomo, Giovanni e Pietro e li porta in cima alla montagna dove si è trasfigurato. Appunto il testo recita letteralmente: e fu trasfigurato davanti a loro. E ecco che Pietro è una figura veramente molto interessante, trova qualche cosa da dire in tutte le situazioni. Dice, è bello, Rabbi, è bello stare qui. Facciamo 3 tende, una per te, una per Mosè e una per Elia. E il testo aggiunge: non sapeva infatti che cosa dire perché erano spaventati. L'opera di Dio non deve spaventarci, anzi deve suscitare dentro di noi l'adesione, deve suscitare dentro di noi l'ammirazione, perché Dio tramite suo Figlio Gesù Cristo continua a operare cose prodigiose dentro e fuori di noi. Basta aprire gli occhi nello Spirito Santo e possiamo vedere, ammirare tutte queste cose belle, perché Dio stesso si è stupito di fronte alla sua opera della creazione. E allora ognuno si lasci veramente trarre da questa ammirazione, si lasci portare da questa ammirazione per trovare pace e serenità dentro e fuori di sé. Allora Gesù ne ha approfittato per annunciare la sua passione e chiede che questo annuncio sia un segreto. Perché allora doveva essere segreto? Sì, questo rientra nella metodologia di Gesù, nella metodologia di Dio, perché Dio non vuole mai bruciare le tappe, andare piano piano, grado per grado, per poter interiorizzare il messaggio e capirlo bene autenticamente. Allora arriverà il tempo e capiranno cosa vuol dire questo annuncio della passione. Allora anche impariamo da questo Vangelo questa metodologia di Gesù, di andare piano piano, seguendo i passi senza saltare nessun grado. Allora l'ultima cosa che impariamo da questo Vangelo è appunto questo tenere segreto. Hanno tenuto questo segreto, ma si sono chiesti cosa vuol dire risorgere dai morti. Fratelli e sorelle, ognuno deve farsi delle domande. Nella nostra fede dobbiamo cercare di farci delle domande per alimentare la nostra fede, per custodire la nostra fede, perché una fede che non si interroga è capace di spegnersi. Interroghiamoci
interroghiamoci e troviamo sempre queste risposte, anche se non li troviamo, andiamo avanti lo stesso e continuiamo il nostro cammino, perché mentre ci interroghiamo, mentre facciamo delle domande, Dio tramite qualcuno ci raggiunge con delle soluzioni. Allora continuiamo il cammino ammirando l'opera di Dio e entrando nell'annuncio della passione del Signore e soprattutto facendoci delle domande nel nostro cammino di fede. E come ogni domenica andate e trovate il Vangelo di oggi secondo Marco, capitolo 9, dal versetto 2 al 10. Vi benedica e vi custodisca Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Una buona domenica a tutti e buon cammino quaresimale.